Allora, riprendiamo un po' veramente i discorsi che abbiamo fatto stamattina, parliamo in italiano così che anche i posteri possano capire meglio. Doni avanti che una cosa in sardo da panaia tutto. Va bene. E arriviamo al dunque quindi. E certo, Samaro la forza, toccherà dove comprendi questa differenza. Ma tutti mi sembra che capiscono. Non tutti forse. Se non cade, vorrei fare di adere in dialetto. Abbiamo parlato stamattina ampiamente di quello che è stato il tipo di circostanza che si è venuta a verificare nel 2020 con la creazione e la notificazione di uno statuto, nello specifico notificato sia alla Regione Autonoma di Sardegna che alla Corte dei Conti, quindi al Presidente del Consiglio dei Ministri e al Presidente della Repubblica e anche al Forum delle Nazioni Unite dei Popoli Indigeni. Con questo tipo di statuto il sottoscritto ha fatto un'azione di autodeterminazione successiva a un percorso che era partito nel 2014 per riuscire definitivamente a dichiarare la propria natività, quindi non la propria nazionalità, cioè la differenziazione tra l'essere nativo di una determinata terra piuttosto che il cittadino di una determinata nazione, in questo caso nativo di Sardegna e non cittadino dello Stato italiano. Questo tipo di statuto è stato collegato a un'attività, la vera e propria prima ente nazionale nativa sarda, chiamata Food Forest Sardegna, che ha come obiettivo principale quello di riqualificare e riurbanizzare il territorio con le etiche della permacultura per riuscire ad arrivare a un'autonomia alimentare, energetica ed abitativa, in modo tale che sia possibile per i nativi non solo riautogestire le loro locazioni e quindi avere una microetnia, ma avere anche la possibilità di gestire tutta la politica finanziaria, quindi il sistema monetario che debba essere utilizzato all'interno delle circolazioni di risorse che avvengono nel territorio e in più anche la possibilità ovviamente di gestire quelle che sono le nostre attività sociali. Quindi se quotidianamente si vuole andare a fare un'assemblea, una riunione o qualsiasi tipo di attività che comporti un assembramento, niente, nessuno può vietarcelo perché è un nostro sacrosanto diritto. Intanto in più, ciao Maria, benvenuta. È libera? Sì, non c'è nessuno per adesso. Poi come ci sarai tu sarà occupata da te. Che darà possibilità effettivamente a tutti di riuscire davvero a ritornare a uno stato d'essere che sia collegato alla autodeterminazione, cioè alla capacità che le persone hanno di autodeterminare un loro stato d'essere, quindi quello che è il loro rapporto alla società. La società è inteso come un gruppo comunitario di persone che decidono comunitariamente, e nel caso appunto dello statuto che è stato creato dal sottoscritto in maniera sociocratica, e cioè avendo uguale potere decisionale e avendo la stessa capacità di riuscire a introdurre all'interno della comunità i propri talenti e le proprie capacità, un nuovo meccanismo paradigmatico di sviluppo sociale. Questo perché? Perché all'interno della società odierna tutto quello che è stato fatto sino ad ora, specialmente negli ultimi anni, è stato fatto solo e esclusivamente per coercire lo sviluppo della personalità umana, e cioè rendere le persone pure mere merci, dove tutto il sistema sociale, giuridico e politico si riallaccia a un sistema capitalistico, quindi un sistema monetario che basa la ricchezza sul denaro e non sulle risorse, che invece viene sovvertito a livello paradigmatico all'interno della strutturazione che si sta andando a sviluppare tramite la nazione Sardegna, proprio perché le risorse diventano il moto che fa scaturire l'economia e non il capitale. Questo fa sì che come autoctoni e come nativi abbiamo quindi anche tutta una tutela internazionale di una miriade di leggi, e nello specifico la più semplice da capire per tutti, successivamente alla Dichiarazione dei diritti universali umani, diventa la Dichiarazione dei diritti dei popoli indigeni, che è la stessa che è stata utilizzata anche dentro lo statuto per specificare che abbiamo tutta la capacità, il diritto e ovviamente la possibilità anche pratica di gestire, di autodeterminare le nostre decisioni sociali, politiche, governamentali, economiche, filosofiche, finanziarie, di ogni ambito sociale e ogni ambito umanistico in maniera olistica. Questo perché con tutto quello che è già avvenuto negli ultimi 2 anni specialmente, e con lo scempio che abbiamo potuto assistere, essere in realtà semplicemente uno schema di controllo e di manipolazione sociale, siamo tenuti, e abbiamo anche il dovere,
di dare testimonianza e mostrare a chi ancora non avesse capito che esiste un'alternativa e che c'è la possibilità di vivere differentemente, che gli esempi pratici nel territorio sono esistenti e non sono solo all'interno di poche locazioni, ma sono, diciamo, sparse in tutta la Sardegna e piano piano aumenteranno sempre di più, perché appunto tutti gli interessati ad essere fuori di questo controllo sociale vanno ad accomunarsi sotto un'etica filosofica di libertà comunitaria per riuscire a riqualificare il territorio, per l'appunto, e quindi riurbanizzarlo, senza sottostare più a etiche politiche che siano di uno Stato invasore, belligerante, che ancora opera all'interno del nostro territorio nazionale sardo solo e esclusivamente in virtù di forza, e quindi non in virtù di legge. Per velocizzare ancora di più le comprensioni a riguardo di tutta questa tematica, è stato creato un canale su Telegram, come dicevo in precedenza, che si chiama Nazioni Sardegna, dove sono presenti tutte le documentazioni che fino ad ora sono state svolte, sono state redatte, sono state anche comunicate agli enti che avevano necessità di ricevere queste informazioni. C'è da specificare quello che è stato poi il dialogo fatto specificamente stamattina in relazione al Movimento di Liberazione Nazionale Sardo e al governo sardo provvisorio, di cui purtroppo in questa giornata non sono presenti degli esponenti, che avrebbero ovviamente avuto modo sicuramente di chiarire quantomeno le idee, perché successivamente a un'azione avvenuta in comune accordo tra Food Forest Sardegna come ente riqualificante e il governo sardo provvisorio per la creazione di un governo non più solo esclusivamente militaresco, ma in realtà connesso allo statuto che è stato redatto e notificato in maniera sociocratica, per la creazione di un catasto nazionale sardo dove già 3 terre sono state registrate, vi era stata la possibilità quindi di documentare, di testimoniare che alcuni dei nativi, aventi ottenuto anche un documento di identità emesso da questo governo sardo provvisorio, avevano spostato l'intestazione terriera dal catasto italiano al catasto nazionale sardo. Ora, siccome da avvenimenti recenti il governo sardo provvisorio ha agito in maniera quasi da un punto di vista irriverente nei confronti di chi già era in questo catasto creato, perché è stato creato un secondo catasto con differenti metodiche, differenti modalità, che altro non sono se non la copia malfatta, perché questo va a dover essere detto, malfatta dei documenti che io stesso ho redatto per dare sostegno al governo sardo provvisorio, si sta creando una scissione, dove in realtà questa cooperazione di intenti deve essere messa in luce e deve essere poi comunitariamente deciso se veramente l'operato del governo sardo provvisorio per i sardi è legittimo o se invece l'operato che stanno svolgendo in questa maniera non è legittimo. Che non significa destituire questa attività, non significa andare a mettere al bando nessuno né fare la guerra a qualcuno, ma significa riuscire veramente a rimettere la responsabilità in mano a chi non solo con la faccia, ma anche con le firme e con gli atti documentali si è preso la responsabilità di tutelare alcuni nativi, nello specifico coloro i quali abbiano garantito il loro bene, come posso essere stato io o una famiglia di Iglesias o un gruppo di persone che vivono ad Assemini, di cambio giurisdizionale e quindi di vera e propria uscita da un catasto nazionale italiano per entrare in un catasto nazionale sardo. Chiarito questo e specificato quindi che c'è la necessità, ora più che mai, di riuscire a creare sempre più eventi in cui le persone che hanno veramente l'interesse e l'intento di unire le forze per mantenere alta la fede in un proposito di unità concreta, per non cadere più invece in un sistema meccanicistico dove i pensieri poi riprodotti e ripetuti a pappardella sono sempre gli stessi, dove si parla di politiche vecchie e regresse, dove si parla di problemi dati da amministrazioni che non sono state in grado di amministrare né beni né risorse, da persone che dall'esterno stanno cercando con i loro investimenti di acquisire terre o quant'altro, ma di fare veramente delle azioni pratiche nel presente e quindi nel momento esatto in cui veramente tutti sono coscienti di esistere, l'unico momento che esiste, come questo, per poter cambiare veramente nella pratica la materialità degli ambienti dove stiamo dimorando, dove stiamo residendo, dove stiamo abitando come esseri umani. Per riuscire ad avanzare ulteriormente il processo, Food Forest Sardegna ha effettuato una registrazione all'interno della Common Law Court, che è un organismo internazionale, extraterritoriale, che non risponde a nessuna giurisdizione, ma si rifà alle leggi terriere e marittime, dove per l'appunto c'è la possibilità per l'ente Food Forest Sardegna ora di operare a livello internazionale
e addirittura di arrivare a scegliere e decidere su quale giurisdizione. Nel momento in cui quindi sarà pienamente attivato tutto il meccanismo funzionale all'interno di una nazionalità sarda, che però sia basata sulla natività e non più solo esclusivamente su una fittizia posizione giuridica che le persone vanno ad acquisire, si potrà operare a livello internazionale in maniera globale come veri e propri fari coscienziali per dare un nuovo stimolo anche a tutte quelle altre parti del mondo, perché è pieno già in tantissimi altri continenti, in tantissime altre nazioni, in tantissimi altri territori, di persone che hanno già deciso di riprendere in mano le redini della loro vita e di vivere come esseri umani liberi, non più soggiogati a un sistema politico, sociale e giuridico che altro non fa che vederli come merceologia, come numerologia o come strumenti di commercio. Food Forest Sardegna, grazie all'aiuto della comunità di persone che si sono interessate non solo ai processi e ai progetti attivi mani nella terra svolti in varie locazioni, ma anche agli sviluppi tecnologici che sono andati ad essere fatti tramite la realizzazione di una vera e propria blockchain, che è una struttura finanziaria di trasferimento del valore o trasferimento delle informazioni in maniera criptografata, ha già reso disponibile un intero sistema che permette a tutti i nativi di riuscire a effettuare transazioni finanziarie e non solo, di scambio di valore all'esterno e al di fuori del circuito monetario bancario, svincolato dalla proprietà di terzi, perché ciascun conto è di proprietà del portatore e tutte e qualsiasi monete che vengono a essere utilizzate all'interno di questo meccanismo restano sempre in mano di chi le possiede. Non possono essere pignorate, non possono essere bloccate, né tantomeno altri stati possono decidere come quelle monete vadano ad essere utilizzate. Anche perché non si sa di chi sono. C'è un identificativo della persona. C'è esattamente in più la capacità che la blockchain rende possibile di avere un totale anonimato, una diciamo, capacità di essere privati anche nelle proprie transazioni e con il beneficio di avere una immutabilità di contabilità. Quindi tutto quello che avviene all'interno di questo sistema finanziario non è più in grado di essere demolito dall'esterno, né modificato, né utilizzato ai fini di riciclaggio monetario o di azioni criminali, perché tutto il valore circolante è all'interno di un circuito in cui solo ed esclusivamente le persone che coscientemente decidono di attivarsi al loro interno lo fanno col proposito di partecipare a un'economia basata sulle risorse e quindi non più a un'economia basata sul capitale. Successivamente a questo si creeranno ovviamente tutti i presupposti per riuscire a interconnetterci anche con tutto il resto del pianeta, creando anche un'economia finanziaria, dove avremo finalmente anche la possibilità di utilizzare una valuta a corso legale, che quindi è in grado di estinguere qualsiasi debito anche con nazioni esterne, e questa valuta in questo caso attualmente è stata chiamata Susodu Sardo, il soldo sardo, che avrà la possibilità di fungere da strumento di connessione anche con altri enti che vogliono supportare e sostenere questo processo di liberazione. Qui abbiamo tutte le carte in tavola per riuscire a utilizzare le risorse che territorialmente sono presenti all'interno di questa isola meravigliosa per avere non solo una piena capacità di autogestire tutto il nostro fabbisogno, ma anche di avere un surplus che possa permettere a tutte le persone che in altre parti del mondo vogliano riuscire a beneficiare di un tipo di materia prima differente. Se arriviamo poi quindi a capire e a comprendere che tutto il meccanismo e tutto il processo va fatto solo ed esclusivamente in maniera comunitaria e che quindi non ci potrà mai essere un capo, un dittatore, un controllore, un presidente, così come stava avvenendo nel caso in cui fosse andato a essere riproposto lo stesso modello militaresco politico precedente, saremmo ritornati nello stesso meccanismo sociale che era vigente in atto prima che questo statuto fosse fatto. Quindi tutti coloro i quali hanno veramente l'interesse di riuscire a capire ancora di più nella pratica come mandare avanti questi processi possono organizzare nelle loro locazioni, nei loro ambienti, nelle città in cui risiedono, incontri. Possono contattare me, possono contattare altre persone che sono già presenti all'interno di questo meccanismo, possono andare a visitare i luoghi dove queste attività stanno già andando ad essere svolte, per capire con i propri occhi quale realtà è già manifestata. Perché gli esempi pratici, che sono l'unico mezzo che abbiamo a disposizione per dare veramente un'idea di che cosa voglia dire cambiare paradigma,
sono lo strumento che adesso abbiamo in mano per poter far sì che anche coloro i quali non abbiano avuto la capacità o di studiare o di capire le documentazioni che sono state rese pubbliche, ciò che veramente è stato fatto nella pratica. Quindi tutto questo discorso ovviamente si espande in maniera molto più articolata nel momento in cui ciascuno va a leggere semplicemente lo statuto, perché leggendo ciascun articolo dello statuto e il da dove è partito, si va a comprendere che ognuno di noi, tutti dal primo all'ultimo, abbiamo lo stesso potere di decidere quotidianamente quali sono le azioni che compiamo nel mondo. E questo è ciò che ci rende veramente responsabili poi. Come ci poniamo col nostro prossimo, come ci interfacciamo con persone che ancora non sappiamo in un certo qual modo come possano o non possano reagire alle nostre parole, come addirittura anche le pubbliche istituzioni o gli enti statali o tutti quegli organigrammi politici vadano ad arrivare a capire che non siamo più un qualcosa di scomparso e sparito dall'ambiente mondiale, ma che i sardi, come popolo nativo, esistono, poiché mai è stato possibile, concretamente, andi bociri sarregini de una matta che dorra da bogai sarregini scetti de su druncu. E noi c'è un picciochetto che con suo nonno e altra gente ha ribogato una matta intera, commenti via suzzetto quando a Amsicora, esatto patriota, sa niente bogato sarbero forense che viera sa prima bandiera sarda reali, che hanno 24 moros, e a pustisi che diventa bogato sa matta e diventa torrare a poni te natravati, a pustisi che diventa segato sa regini, questa matta ya torrava a reginare. Cosa reggi, scusa? La radice. Ah, ok. E io so addirittura tu deneri, impresa diretta in so cussusu. Nunca sa questo processo è già stato torrava a fare, mo e noi in su presenti. E se energia che questo sardo su antivostu può arrivare di adesso a testimoniare che esistiamo su, quando ci antibogava fuori dei piemontesi, quando di adesso se comprendi che sta nazione sarda via questa che ha creato tutta l'Italia, e sti ancora via, e non è mai morta. Questa è documentazioni, sì, di 860, l'ultima seduta parlamentare, specificare chiaramente che sul regno di Sardinia vi era l'unico che vi ha potenti donare ancora questa possibilità a tutti i altri spazi del suo Stato italiano di decidere come si deve pianta gestire. Poi di adesso questa informazione arriverà da Sardinia. In mo' ci si deve comprendere un'altra cosa. Arrivai a Naidottu, sempre, poi si comprende dei dottu su, e sti sarti più complicata che ci può dire. Io mi sono sforzato a su massimo di capacità di sighideggio. Poi arrivai a cercare desi, canto più limpio, e canto più possibili, comprensibili prodotto su. Ma ad ogni volta che c'è questa necessità di preguntare qualcuna cosa, di andare a specificare qualcuna cosa, di mi arrivare a fare qualcuna tipologia di pensamento che devono appudenti, io sono sempre a suo proprio loro, in su coro mio, opretto, ascoltando e arrivando a testimoniare a gente che non mi diano a nessuno luogo finché saccando questa situazione in noi sta settimana. Nunca sa dogna uno che tenere di avere questa bisogno, questa necessità e di avere su tenere in suo cuore, su sentito, e si vai a riconoscere e deve comprendere che gli esti su sentito che poi arrivare a comunicare a tutta questa comunità e sti già è possibile fare. E tutto su si deve intendere di avere su protetto su di questa terra. Poi si usa sadari. Sono completamente proteggiti su dei tutti i monti, sì, noi. Su vento si stare limpiando sa conca di tutti i pensamenti malos, su soli si stare callentando i sapeti, poi da si vari torrai a recinare. E sa terra tutto si stare ospitando con una tranquillità e una bellezza che è spettacolare. Poi non questionare di tutti i aromi che ci punti noi giri. Se usano su. E poi su bogaia fuori da questa conca di tutto questo che ancora non tanti comprendono, sa credenza che questa gente si può rirare a malaria. Ed è questa cosa più difficile di tutto. Perché quando uno non viene preso questa malaria, ha intruso, a forza sparesse. Quando tu intendi, e si calma tutto, questa subento pure ascoltare, ogni uno tornerà a vivere. E da questo momento, ascoltando di avere su battito e su sentito del suo coro, uno non si india andare preso da questa terra noi e nasce. De chi no, può andare a conoscere le sculture delle altre terre e poi portare questa miglioria in questa terra in solo. E questo collegamento tu devi peso tornare a fare perché è meno importante. A rennesci, a fare biri che non si sono su scaresci, che sono i navigatori di tutto sul Mediterraneo,
che non si sia su scaresciusu, che ho creato tutte strutture megalittiche in tutto il mondo, può continuare ancora a essere luce. Non si sia su scaresciusu, che teniamo una comunità globali e che stiamo e fueddiamo su tutta questa propria maniera, e vianta sono unidos, e manco vuedos, c'è ti sono. È fatto su gioco. Pavatti in sorso, non può ir a varrà in peibrus. Tutto ormai se sti sculato. Non può ti controllare esa gente che è libera e sti libera. Non da ora s'angabbiare. In isatru logos del suo mondo a noi anti già fatto queste azioni, se sti bienti di adesso che questa gente si sta organizzando a sa propria maniera. Gruppi di persone che hanno deciso di tornare a vivere in Parisi, producendo su chi diserbiri, torrendi a essi di adesso tutto a corrausa, agguantare su calori e su calenti di adesso che teniamo su dei scorri su nostro su, fanno fare perdi preso su setio, dessa mori che sa mamma si onora tutto su. Questo è su che depemunai, in modo può fare di adesso, comprendi definitivamente, che non c'è neanche preso tempo su, di continuare a spendere mera ottas, andare sempre le proprie cose. Tutta, non scettimo gesti e anaras, ma preso molti scritte. Carta canta, mi racconto, no? Quando via Maria Carta cantare ancora di più. E via bel da meta. Fate una cosa, tutto su in Parisi. Già che duscioso e non tendeoso. Chissà forza che teneoso come una persona, sa. Non è sti possibili né a sturai, né arribai a Davon in sottana, o da quai a sottecare con un logo. Incominciamo su donne a uno. Scetti di questionari, a su manco con uno o due persone. Chi conoscevo, chi punti accanto da nosotros, in suo coro, tutto chi vive in un'altra parte dell'isola o chi punti a casino de sabida noi siamo vivendo. E incominciate a dire comprendi, chi poteva su torre di adero sa imperai, su pensamento chi teneva su noso su, non più si può distruggi, come ti volenti fare questo su, ma poi criai. Posso fare una domanda? Certo. Allora, qualche tempo fa io mi ero interessata su questo argomento e avevo avuto un incontro con Sergio. Con Sergio e poi avevo parlato anche con un'altra persona che non mi ricordo come si chiama, si era identificato come una sorta di ministro. Sergio ci ho scambiato poche parole, poi alla fine lui è dovuto andare via e sono rimasta con questa persona che sinceramente non mi ricordo il nome e non mi ha fatto una buona impressione, nel senso che è molto superficiale riguardo alle tematiche, superficiale nelle risposte, perché dal mio punto di vista ho detto voglio capire anche come sono organizzati, cioè come è una nuova modalità in cui ci si propone a livello anche sociale, quindi anche per quanto riguarda le tematiche sociali più importanti, per capire se c'è già un progetto che possa coinvolgere le persone in quale maniera, in quale modalità. E io gli avevo chiesto, allora io in questo momento sono disoccupata, vado in pensione tra qualche anno, quindi al momento ufficialmente non avrei possibilità di reddito e gli dissi, in questo contesto, una situazione come la mia, a questo momento potrei essere attiva in qualche campo eccetera, ma metti che mi ritrovi un giorno a far parte di questa comunità e non sia più io nella condizione di essere produttiva, può essere per qualsiasi motivo, come chiunque, che una persona che magari cade, si rompe una gamba e rimane come me che l'ho avuta come esperienza 6 mesi ferma. Cosa succede? Come viene gestito a livello comunitario questo tipo di problematica? La sua risposta è stata, no, deve essere produttiva e comunque dai, vabbè, non c'è problema, una mela qualcuno te la darà. Una mela? Qualcuno gentilmente me la darà forse? Certo, mi sembra già una maniera superficiale di vedere un discorso dove si basa tutto invece sulla comunità, sulla comunione, sull'aggregazione, sulla condivisione, sulla sensibilità l'uno verso l'altro perché si riconosce l'altro in se stessi, cioè come di se stessi nell'altro e viceversa, perché ci si considera una unità, cioè un popolo uno, dove uno è anche
torna produttivo a per, noi. esatto, torna a noi. produttivo per sé, ma produttivo per la comunità, e la comunità è chiunque. E vabbè, questo era un discorso su cui mi aveva lasciato perplesso. Un'altra domanda che gli chiesi era riguardante la sanità. Gli ho detto, perché comunque stiamo parlando di uno Stato Sardegna, dobbiamo anche parlare un pochettino in che termini questo Stato Sardegna organizza quelli che saranno i servizi fondamentali, perché al di là di quello che stai dicendo tu, riprendere il contatto con la terra, riappropriarsi della propria anima, quindi al di là della terra, perché io terra non ce l'ho, abito in una palazzina al terzo piano, vedrai ad Assemini che proprio tutto si può dire tranne che campagna, perché ormai è città anche quella, però posso magari propormi in maniera diversa, in alternativa, e comunque sarebbe la mia modalità in cui partecipo alla vita sociale. E gli ho detto, per quanto riguarda il discorso della sanità, che è un discorso importante, no, di sanità non se ne parla. No, devi stare sano, altrimenti sei un peso e devi uscire. Questa è stata la risposta. Io ti sto dicendo la mia esperienza. Sì, infatti poi sono anche felice che queste cose stiano emergendo, perché appunto io ripeto, non sono presenti gli esponenti di questo movimento. Ed essendo che appunto questa cooperazione che in fiducia era stata concessa a loro, perché lo statuto non ha niente a che fare col Movimento di Liberazione Nazionale Sardo, né tantomeno col governo sardo provvisorio. Era stata creata una cooperazione per far sì che questo tipo di movimento potesse finalmente avere un senso, certo. e cioè veramente svolgere una funzione comunitaria. Di queste tematiche ne ho parlato ovviamente anche io molto spesso con Sergio, ed è proprio per questo che tramite Food for Sardegna si stava dando un'idea di come nella pratica ci dovesse essere la necessità di creare degli enti nazionali, nativi, che si occupassero di tutte le tematiche sociali. Ed è naturale che una persona, anche fosse che è arrivata a una certa età, a prescindere dal fatto che sia produttiva o meno, per il semplice fatto che ha una anzianità e quindi ha un sapere, cioè ha una conoscenza, è per forza di cose un fattore di beneficio per la comunità stessa, perché quella stessa sapienza non la può pagare nessun tipo di capitale, non lo può pagare nessun tipo di risorsa, né tantomeno è collegato a una produttività lavorativa. E quando io infatti ho fatto la specifica anche prima, dicendo che con l'azione che hanno compiuto si è visto che stanno agendo in maniera molto poco consona a quello che dovesse essere veramente il loro proposito, è nella comunità di nativi che deve essere chiarito e dichiarato concretamente che strada vogliono prendere. Perché all'interno dello statuto è scritto chiaro e tondo che la nazione Sardegna è una nazione sociocratica, non è una repubblica parlamentare democratica. E questo allora è stato specificato. E in relazione alla salute, parliamo proprio di quello che realmente è il tema. La sanità pubblica come l'hanno istituita negli altri stati è un sistema per ammazzare le persone, non per sanarle. Le mantengono costantemente in uno stato di semi-morte per prolungare quanto più a lungo possibile la spremitura energetica. La salute vera e propria, che è uno stato naturale dell'essere, dove la persona già per suo diritto di esistenza è in grado di riuscire a permanere, ha la possibilità di essere compreso finalmente e di riuscire anche a ricevere le giuste cure, perché di cura si parla, la cura alla persona, da tutti quegli altri individui della comunità che hanno già sviluppato tutta una serie di conoscenze e di competenze in svariate materie, olisticamente parlando, che possano essere in grado di aiutare quella persona. E si andranno quindi anche a creare ovviamente tutte le strutture che saranno necessarie a riguardo di questo tipo di circostanza. E mettiamo anche caso fosse che succeda un qualcosa di molto grave, come per esempio una frattura o un arto. È naturale che dovrà essere nell'immediato attivato un processo comunitario nell'allocazione, quindi nella microetnia dove si trova quella persona, per dare supporto a quella persona. Al che, come è già stato indicato, ogni microetnia deve riuscire ad avere la sua differenziazione in ogni campo sociale, perché non possiamo credere che gli oli essenziali li fa solo Salvatore a Sadali. Non possiamo credere che i carciofi li coltivano solo a Oristano. Non possiamo credere che solo nella Nurra fanno la filatura della lana. Non possiamo credere che solo a Cagliari ci sono le saline. Tutto deve andare ad interagire, ad integrarsi in maniera tale che in ogni ambiente ci siano figure di competenza, rispettivamente ad ogni ambito sociale, per poter dare quanto più velocemente possibile il sostegno a tutti coloro i quali siano presenti e vivano
in quell'agglomerato sociale. La funzione che appunto parte dalla riqualificazione territoriale, dalla riurbanizzazione, è data dal fatto che se non riprendiamo prima di tutto un contatto concreto con la terra che ci ospita, non riusciamo a dare la possibilità a chi è ancora a livello cittadino, convinto che non possa essere riqualificato anche un territorio cittadino, perché come può essere demolito un ambiente, ne può essere ricostruito un altro, in città compreso, può essere risanato anche un ambiente cittadino, si va a far sì che queste persone escano dalla loro problematica paradigmatica, che altro non è se non il nostro stesso modo di vedere certe cose. Mi domando, sulla mia immensa ignoranza, nel senso che per me questa è tutta roba nuova, per quel motivo certe figure che si presentano come figure di spicco all'interno di questo nuovo Stato vadano a dire queste cose, perché io sinceramente quel giorno me ne sono andato dicendo ciao, col cavolo che mi vedete, capito? Non per altro, eppure dentro di me sento di non appartenere più a questo Stato che insomma per tutte le boiate che sta facendo, che non mi rappresenta, che non... Stai parlando dello Stato italiano dello in questo Stato caso. italiano, quindi comunque dentro di me sento che comunque qualcosa ho da fare, qualcosa ho da ricercare. Però una figura di questo genere che in teoria rappresenta la nuova nazione Sardegna, che mi viene a dire queste cose, e non solo queste, perché se voi continuate a dire tutte le cose che ha detto, tipo ad esempio che bisogna mandare via tutti quelli che non sono sardi, ho detto come li mandi via? Gente che Ed è ha qui... appunto qui che si vede appunto la malafede totale di situazioni di questo tipo, perché essendo che inizialmente proprio era nato in virtù del fatto che per assurdo la nazionalità sarda, quindi non neanche la natività, che invece è quello che io ho specificato anche nello statuto, esiste la natività, esiste la nazionalità ed esiste la cittadinanza, sono tre status completamente differenti. Si è arrivati a parlare di uno ius sanguigni per la erogazione della carta d'identità sarda, mentre invece adesso apparentemente è già stata erogata una carta d'identità a persone non sanguignamente sarde, con addirittura inserito all'interno della carta d'identità nazionalità italiana, quindi a quanto pare il governo sardo provvisorio può decidere anche di dare la nazionalità italiana adesso, cosa che a mio modo di vedere non ha niente a che fare con un governo sardo provvisorio, e si è creato quindi questo doppio catasto nazionale, quindi questa scissione di intenti vera e propria, che sta facendo vedere, quantomeno al sottoscritto, che la fiducia data già è revocata, da parte mia, quantomeno, e che le azioni che loro hanno compiuto non sono minimamente congrue a quello che avevano detto e hanno iscritto anche nel loro stesso meccanismo. Quindi la domanda sorge spontanea. Intanto mi piacerebbe sapere di quante persone sono già inserite in questo catasto, non Questa catasto, anagrafe, in questa... Nell'anagrafico sono già parecchie, il numero specifico di registrazione non te lo so dire. Posso dirti che per esempio la carta d'identità che ho ricevuto io era la numero 2195 in lingua campidanese. Ok. Quindi ce ne sono Quindi- anche svariate altre nelle altre differenti Quindi mi lingue. fa capire che sembra che sia partito tutto con un intento comune e poi strada facendo ognuno segue la sua strada, fa la sua carta d'identità, usa una moneta piuttosto che un'altra, decide di nominarsi ministro perché è figo, eccetera, eccetera, e poi alla fine non sa parlare, non sa dire, non sa niente, perché veramente mi ha fatto capire di essere una persona Ignorante. incapace. Io adesso non so se tu sai di chi parlo perché non mi ricordo il nome e non voglio neanche ricordarmelo, Non però saprei. Io ho conosciuto alcuni degli esponenti di questo movimento, ho avuto modo anche di partecipare ad alcuni degli eventi che loro hanno voluto organizzare e ho sempre dato e specificato appunto questa diversificazione di fondo, e cioè che la cooperazione è una unione di intenti, era nata in virtù del fatto che un organigramma organizzativo governativo di quel tipo aveva già le carte in tavola per poter operare per il beneficio della collettività sarda. Ma ora come ora si stanno vedendo in maniera palese che gli effetti di malafede di questi personaggi hanno portato a una scissione di intenti. quindi a questo punto È comunitaria quella scelta oppure no? Cioè, perché se sono poche persone non è comunitaria. lui mi aveva parlato di circa 2000 iscritti a questo programma, Non sarebbero le carte d'identità. le carte di identità emesse. Poi mi aveva parlato dei beni che una persona ha, cioè perché io gli ho fatto anche delle domande specifiche. Io ho una casa ad esempio,
e gli ho detto ma se io dovessi entrare in questa nazione Sardegna, la mia proprietà un giorno posso darla in eredità a mio figlio che invece sceglie di non entrare? E lì è stata un po' così, se è sardo, eccetera, eccetera, perché deve rimanere in Sardegna. Sì, certo che rimane in Sardegna, è una casa, vedrai che non è che la prendo e la smantello, rimane in Sardegna. Tu la devi mettere nel, come dire, tra i beni Della Fondazione Umanitaria Nazionale Sarda. Esatto, tra i beni. Quindi, Questa era l'idea iniziale, adesso però ti vado a tuo specificare. figlio ne può godere il frutto, però come dire, alla fine rimane alla nazione Sardegna. Ho detto ma non mi sembra neanche giusto, perché io ho fatto i sacrifici per comprarmi una casa, un domani potrei avere anche l'esigenza Di venderla. cioè voglio dire, perché non devo recuperarmi qualora fosse necessario insomma una cosa per cui ho fatto dei sacrifici che mi può portare benefici che in una situazione diversa, contestualizzata in maniera diversa, come dire, mi deve dare una rendita che mi aiuta magari a vivere un periodo impegnativo, eccetera. E insomma, no, deve rimanere nella nazione, cioè non mi faceva capire, capito? Questa cosa qui dicevo, ma come se io faccio tanto per avere una piccola cosa, che per me è tanto, voglio dire, come penso per chiunque, perché l'ho lavorato, e poi questa cosa deve entrare in discussione il fatto se possa essere un giorno del mio figlio, anche se lui non aderisce a questo circuito. Insomma, queste adesso te le sto buttando così perché sono quelle che adesso mi ricordo, ma ne avevamo parlato di tante cose. Sì, ti posso dare anche specifiche a riguardo di questa circostanza, perché appunto nel momento in cui era nata questa comunione di intenti, quindi io avevo cominciato a stringere delle relazioni, diciamo, organizzative con Sergio, avevo specificato che sulla base delle competenze tecnologiche, informatiche e giuridiche che già avevo già la capacità di poter supportare un processo per la creazione di un catasto nazionale sardo, che lui in ogni caso voleva per forza di cose inserire all'interno di questa Fondazione Umanitaria Nazionale Sarda, di modo tale che fosse di proprietà trastizzata di questo movimento, qualsiasi bene inserito lì dentro, cosa che invece non è mai avvenuta, perché il catasto che ho incominciato a creare io e ho incominciato a dare le indicazioni giuridiche con dei documenti specifici si riallacciano tutte allo statuto che ho creato. E lo statuto che io ho creato, se uno se lo va a leggere negli articoli, specifica chiaramente che le proprietà e le terre dei nativi non solo devono arrivare a essere indennizzate, e questo stava avvenendo appunto con la criptomoneta collegata a Food Forest Sardegna, che inizialmente stava facendo da garanzia, ma che successivamente sarà la moneta nazionale sarda per l'appunto, che quindi entra in tasca di chi è proprietario del bene, ma che per di più non si trattava di una proprietà privata, perché se una proprietà è privata vuol dire che è privata a qualcuno, al che anche questo deve andare a essere compreso. Quando qualcuno ha la proprietà privata su un immobile, in realtà è privato di quella proprietà, la può utilizzare perché paga il pizzo allo Stato che gli sta dando possibilità di utilizzarla. Mentre con la documentazione che io ho redatto si è creato un atto di responsabilità individuale, dove si va a garantire che la responsabilità di salvaguardia e quindi di beneficio di utilizzo e di dimora e domicilio di quell'ambiente è di tale persona. Ora, queste documentazioni inizialmente però sono state create e redatte utilizzando come forma identificativa la carta d'identità sarda emessa da questo governo sardo provvisorio. Quindi che cosa deve andare a essere compreso ora? Il catasto nazionale sardo è stato creato all'interno della blockchain Waves, una blockchain che inizialmente ha ospitato le attività di Food Forest Sardegna. Quando però la blockchain nazionale sarda è stata creata e quindi c'è stata la possibilità di avere il nostro tipo di moneta, c'è stata anche la possibilità di sviluppare nuove tecnologie dove poter fare veramente un catasto nazionale sardo a tutti gli effetti, svincolato da una blockchain di altri. Quando appunto ci sarà quindi questa scissione data e determinata dal fatto che le persone non riconoscono un'autorità valida né legittima nell'operato che il governo sardo provvisorio sta compiendo, ci sarà la vera e propria creazione di un catasto che darà la proprietà alle persone a livello internazionale, perché andranno ad evolversi ulteriormente i documenti e queste informazioni a loro non arriveranno, perché di tutte le informazioni che hanno preso dal sottoscritto, di tutte le competenze che hanno ricevuto in beneficio da parte mia, le hanno poi utilizzate per i loro comodi, così come è avvenuto ora dove stranieri hanno comprato terra sarda, tutto che la terra sarda non si doveva vendere invece gliel'hanno fatta vendere, guarda caso, e poi l'hanno ricertificata, andranno ad essere proprio gli atti palesi, fatti tra l'altro in sottana, perché né io
primo iscritto all'interno del Catasto Nazionale Sardo, né le altre 2 enti che si sono registrate siamo stati notificati di nulla. Quindi queste attività che stanno venendo ad essere compiute in questa maniera, che non vengono discusse pubblicamente, che plenariamente non hanno avuto modo nemmeno di essere comprese, andranno a decadere in automatico, perché si vede già dalla volontà popolare che una persona, mettiamolo tra virgolette, sconosciuta, non siamo sconosciuti in realtà, nell'animo siamo tutti già pienamente coscienti di chi siamo, si vedono gli atti, si vede la realtà dei fatti e si può vedere chi veramente sta decidendo cosa fare e chi no. Nel momento in cui io sono partito all'estero, e l'ho fatto perché appunto è stata attivata una cooperazione internazionale con un ranch in Messico, ed è stato fatto per dare seguito ai propositi di Food Forest Sardegna, con l'ausilio di un ente extraterritoriale, ma utilizzando la carta d'identità sarda, ho potuto comunque dare testimonianza che i nativi della nazione sarda esistono. Ok? Il fatto che però attualmente questo governo sardo provvisorio, ed è provvisorio proprio perché a un certo punto termina di esistere, va a creare il presupposto per riuscire ad avere un nuovo modello societario che è privo di quella forma di governo. Perché allora un governo o un metodo di governo non è che non deve esserci, ci deve essere per forza un metodo di governo, perché è la gestione effettiva delle risorse, cioè di come noi stessi funzioniamo, anche fisicamente. Ogni organo ha una sua funzione, la svolge, non li chiamiamo ministri, ma li chiamiamo organi, ma comunque lo fanno perché hanno una loro peculiarità e hanno un loro obiettivo. La cellula è informata di che cosa deve fare e svolge quel compito. Noi stessi, comunitariamente, tramite il metodo sociocratico però, dove per l'appunto tutti possono essere sia pubblicamente presenti che avere voce in capitolo, dobbiamo riuscire a trovare le metodiche migliori anche per la gestione temporale innanzitutto, perché ognuno deve avere la capacità di esporre se stessa. Potrebbe essere inizialmente un gioco, 5 minuti a testa, 10 minuti a testa, si fanno assemblee scritte, si fanno assemblee o anche addirittura tecnologiche a distanza quando non ci si può riunire fisicamente, per ovviare alla problematica per esempio dei carburanti fossili che ancora stanno tenendo attanagliati i movimenti terrestri. Ma ciò non deve limitare la capacità che tutti abbiamo di riuscire veramente ad accorgerci che siamo noi che possiamo decidere le cose. Non è un ente, non è un'istituzione, non è un governo sardo provvisorio, non è un movimento di liberazione nazionale sardo che può obbligare una metodica di vita. Perché sono le persone che vivono in un ambiente che decidono come viverci. Al che deve essere molto più chiaro, forse, di tante altre cose, la differenziazione che ci deve essere tra un agglomerato cittadino e una microetnia locale. Un agglomerato cittadino è la forma che i globalisti hanno utilizzato per creare un capitalismo basato sul valore umano. Una microetnia locale basata da sia autoctoni, quindi coloro i quali realmente sono nativi di quell'ambiente, che anche altre persone, aliene, chiamiamole così, cioè che arrivano da fuori, ma che vivono con una stessa etica e si adoperano per il benessere di quella collettività, non creano più un sistema capitalistico globalizzato, ma creano una individualizzazione, quindi la capacità di essere unici, diversificando e quindi decentralizzando la capacità decisionale di gestione di ogni ambiente. E questo fa sì che ci sia veramente un'economia basata sulle risorse poi. Sì, diciamo che queste al momento siamo ancora nella fase di buttare le basi, mi sembra di capire, nel senso che al di là di tutto il discorso di preparazione, organizzazione, il lavoro che tu hai introdotto, in questo momento c'è proprio il lavoro da fare, di portare gente, di sensibilizzare le persone all'interno di questo progetto e fare in modo che questo progetto piano piano si espanda il più possibile. Io ti dico le mie perplessità, ok? Perché sono, scusa il termine, come dire, cerco di essere olisticamente attenta a queste cose perché è il mio cammino e sono in quel cammino, ma sono anche terribilmente razionale e la mia parte razionale veramente mi dice, se adesso faccio un esempio stupido, io devo mettere insieme una quindicina di operatori olistici per un evento. Io sto facendo, sono tutti amici, tutte persone che conosco, persone con cui condividiamo obiettivi, strade, eccetera. Mettere insieme 15 persone, credimi, che mi sta facendo esasperare, perché
15 persone, ognuno ha la sua modalità di vedere la cosa. Cioè tu con un casacento berrito. Esatto, esatto, e molte volte mi verrebbe voglia di picchiare qualcuno dalla mia parte olistica lì. Ci va la distruttrice. Si nasconde, dice vai con le mani e agisci, capito? Perché oggettivamente anche le persone, anche mettere insieme persone che hanno un obiettivo comune, che hanno un progetto comune, che hanno uno scopo comune, veramente complesso. E noi stiamo parlando semplicemente anche solo di riunirci, quel tipo prendiamo, cerchiamo un posto e ci troviamo tale giorno a tale ora, sembra che sia una cosa impossibile, proprio così. Allora, forte di questa esperienza che adesso sto portando, ed è un'esperienza tuttora in corso, mi domando, cavolo, la Sardegna c'è 1 milione di persone, come si fa? Come dire, già parlare di queste cose, e già se inizia a parlare di anima o di, che ne so, radici, intese come radici di quel che sei veramente, ti guardano strano e sono persone, come dire, radicate, cioè proprio autoctone, come si direbbe, proprio come dire sarde, con etnia sarda da sempre, eccetera. Come si fa a parlare con queste persone che sono così razionali, così chiuse nella loro modalità, nella loro, come dire, incapacità di Con l'unico modo che hanno per capire le cose, vederle, con degli esempi pratici. Così in alto, così in basso, come la destra, come la sinistra, come l'interno, come Non l'esterno. lo capisco, questo non E lo quando capisco. c'è il punto di fondo collegato alla unicità delle cose, il vuoto, il tutto il vuoto, e queste situazioni vanno ad arrivare ad essere per loro, nel loro processo coscienziale, lo stato d'essere che devono sperimentare, non ti deve riguardare più. Ho capito. Non c'è nessuna necessità di dover Guarda, andare per forza di cose a far capire Io a ci qualcuno provo, qualcosa. Io ci provo solo a ragionare di certe cose. No, non c'è neanche proprio più il bisogno, li lasci nello loro stato di coscienza. Non è una loro necessità. Ti occupi e agisci per quello che è il tuo stato d'essere nel fare quello che senti che tu devi fare. E ora, riguardando il discorso che stai facendo, è difficile trovare il modo di organizzare un evento mettendo insieme tutte queste persone. È ovvio, perché ciascuna di quelle persone sta vibrando e risuonando a una sua frequenza, Assolutamente sì. che nel momento in cui va ad essere spostata, automaticamente crea uno sbilanciamento che non porta quella persona a fare un'esperienza animica, la porta a fare un'esperienza egoica. Tant'è che in realtà gli eventi che si creano in questa maniera, dove non è che io ho inviato a ciascuno di voi la locandina, Certo. vi conoscevo tutti personalmente, ma l'evento è avvenuto comunque, fanno sì che le persone che sono già in quella frequenza, perché hanno tutte lo stesso magnetismo e si ritrovano tutte nella capacità di controllare il loro stato elettrico, di riuscire a rincontrarsi nello stesso ambiente. Quindi magari non è tanto che siano quelle 15 persone il fatto che non fanno creare l'evento, ma che magari sono altre 15 le persone che tu devi incontrare in un altro evento olistico. A Burranca, per esempio, senza nemmeno doversi organizzare, di tanto in tanto esce fuori uno che dice oggi facciamo il mercatino, tutti si accodano. Ne arriva un altro che dice oggi facciamo l'evento olistico, tutti vanno a fare l'evento olistico. Andiamo. Senza dover mettere per forza di cose l'obiettivo nella mente di qualcuno che in quel momento non ha quell'esperienza da dover fare nel suo percorso. Sì, l'ho fatto, ho tirato un evento a febbraio, ho fatto mercatino a Santa Lucia dei Monti. Ne sono arrivati. Pochi, Ma buoni. autogestito, non ho avvisato nessuno, polizia, carabinieri, sindaco, nessuno. Fatto, ho messo in rete. Anche noi l'abbiamo fatto a Natale. Capisci? Sì, Il sì. magnetismo funziona in questa maniera. Tu attrarrai comunque sempre Sì, sì, sì. tutti coloro i quali La devono arrivare a frequenza che essere... io emetto sarà la frequenza che mi risponde. Esatto. Questo è pacifico. Però la mia domanda è, se volessi essere in qualche maniera propositiva riguardo a questo obiettivo, che potrebbe anche diventare il mio obiettivo, quindi diventare l'obiettivo comune rispetto a questo progetto immenso, doversi confrontare con frequenze diverse. Adesso qui è veramente un caso che siamo arrivati qui, te l'ho spiegato stamattina come siamo arrivati, non lo so come sono arrivati. sentiamo- Causalità si chiama, non sì. casualità, No, causalità. No, sì, io direi più... Ogni causa genera un effetto, Sì, sempre. Sì, va bene, nella materia certamente è così. Io dico più sincronicità.
una serie di situazioni che casualmente si incastrano l'una con l'altra, generando poi alla fine un risultato inaspettato, come dire, essere qui oggi a distanza di quando è la settimana scorsa che siamo venute. Io non ho tempo. Non mi ricordo. È libera, è fuori dal tempo lei, è già da un'altra parte, Ormai da capito? molto che lei So tutto quello che mi ha detto Tore su tutta l'erboristeria, ma non so che giorno me la diede. Sì, però è la settimana scorsa che siamo Di più. 15. Forse almeno 2. Sì, perché Eh. siamo andati. Ho il marito che fa d'agenda, l'ho sposato apposta. Quindi 15 è giorni fa, imbarazzante per che è la avvenuto verità. assolutamente per caso, che abbiamo scelto di venire qua, era tardissimo, siamo arrivati qui che era Siamo le arrivati alle 11. alle 7, cioè voglio dire, siamo partiti alle 4, tutto, abbiamo fatto senza Hanno conoscere la buttato strada. Tore giù dal palazzo perché venivamo da Cioè Cagliari. una cosa stranissima, capito? E oggi siamo qua. E questa cosa E il motivo c'era. Assolutamente. Tanto in primis vedo che era proprio perché sei riuscita a liberarti di tutta questa problematica mentale che ti era arrivata, da tutte queste parole che ti sono arrivate da un presunto presidente che dovrebbe effettivamente fare le veci di un popolo, mentre in realtà non le sta facendo. Sì, Perché poi non arrivi lavoro qui comunitario. e lo Assolutamente Sì, no. è la radice Il militare escolo, del per forza, sì, doveva e poi fare così. appunto quello che stava dicendo Sere, la cosa strana è che siete lo stesso gruppo. No, è lì, è quello che io sto Almeno facendo in specificare. quel momento, quando mi è stato presentato, Perché era loro, la stessa cosa. perché loro hanno cercato in tutti i modi possibili di acquisire, utilizzare le mie competenze, le mie capacità e quello che avevo fatto per mandare avanti i loro propositi personali. E poi alla Io ho fin dato fine- fiducia alla buona fede, in primis, perché a priori non vado mai a pensare che qualcun altro sia malvagio, che stia avendo doppi fini, ok? Anche se alle volte devo fare la mia esperienza, come dici Nara, da ci devo sbatti su Bruno. Ma voi è pronto stato di prima, E noi che mi si dismerda, No, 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 certo. cioè, ma va a sbarra sa 10 tutti. Roberto, ma alla fin fine si riuscirà a prendere tutti questi gruppi che si sono anche separati, perché la testa è la stessa. Cioè, per me questa cosa si deve omologare, deve diventare un tutt'uno. Possono cadere delle teste, ci sta. L'organismo si unifica e torna in omeostasi facendo sì che lo stato naturale delle cose che deve esserci c'è. Quindi cadranno da soli i Ci sarà soldatini. chi è cosa è quel qualcuno che dovrà ovviamente rendersi conto che non ha più una funzione e quindi quell'attività e quel tipo di modus operandi non funziona e al che automaticamente non è più presente in una realtà, perché la realtà, ricordiamocelo tutti anche dalla etimologia del termine, vuol dire ciò che è sostenibile, ciò che è insostenibile è irreale, un sistema di quel tipo non è sostenibile, Però intanto, naturalmente. intanto si è gestita in quella maniera lì. Cioè del tipo si sono dati i titoli, si sono dati i Sì, e ruoli. loro hanno fatto tutto in Hanno autonomia. fatto il loro Esatto. gioco, era Ho loro. capito, quindi era solo io loro. che sono ignorante rispetto a questa cosa, credo che questa cosa sia quello che loro mi dicono. capito? Mentre invece proprio lì arriva la comprensione e la presa Esatto, di coscienza, perché che non è poi- così. Oggi diciamo sto sentendo una storia completamente diversa e sono perplessa perché dico ma è quello che il ministro, cioè come dire, quello che dovrebbe spiegarmi bene le Ma cose, il anche progetto. Giuseppe quando l'abbiamo Sì. conosciuto, noi siamo quelli del tribunale. Giuseppe Sedda. Sì, sì. E poi ci siamo persi. Giuseppe l'ho rincontrato anche da poco, anche loro hanno cambiato le vedute parecchio, specialmente dopo tutte le ultime circostanze che sono avvenute. Perché adesso questo lo ridico e lo rispecifico, già che appunto sta venendo sia documentato con la registrazione visiva che audio, che il Tribunale Popolare aveva stretto un accordo per diventare l'organo di giustizia superiore del governo sardo provvisorio, o per meglio dire della nazione sarda, ma che nel momento in cui ci sono dovute essere delle azioni pratiche che il Tribunale Popolare sardo doveva fare, non ha agito. Quindi anche non da quel è punto di andato vista avanti. io ho visto la malafede, con Giancarlo Gerano ugualmente, oltre ad averlo conosciuto di persona, ad averci parlato più volte e aver visto che poi ha completamente negato il suo necessario agire da dover fare nei confronti della notificazione delle azioni che erano state compiute, volendo oscurare addirittura la notizia, mi si è palesata ugualmente la malafede di quell'attività. Perché? Perché se un qualcosa viene ad essere gestito solo ed esclusivamente per l'interesse di pochi, o dove l'ausilio viene dato solo a certi, o dove le ideologie di chi invece sta portando veramente
un'innovazione, cioè qualcosa che non è mai esistito, perché è così che si cambia il mondo, con le innovazioni, non con il ripetere qualcosa di vecchio, Certo. lì vanno a incominciare a esserci le resistenze. Ed è del tutto scontato che in una situazione di questo tipo, dove io poi mi espongo personalmente, con tutto il mio essere, io mi prendo sempre le conseguenze di tutto quello che faccio, dall'inizio alla fine, ma perché so già e ho coscienza del fatto che tutto quel tipo di gioco teatrino già è caduto, perché è caduto dentro di me in primis, così dentro, così fuori. Se non mi prendo in giro più a me stesso nel credere che qualcuno palesemente fuori di me si sta comportando in maniera tale da palesare una malafede, è inutile che io vada a continuare a pensare o a credere che stia operando per il bene comune. La differenziazione sta proprio in questo, e cioè rendere coscienti le persone che lo statuto che è stato scritto e notificato dal sottoscritto, che è di dominio pubblico, che è stato immortalizzato dentro la blockchain e quindi ha una valenza internazionale che non può essere smentita in nessun modo possibile, neanche se vanno a buttare le bombe, perché guarda caso il server dove sono andate a essere salvate queste informazioni è proprio in Russia. Quindi parliamoci chiaro, la blockchain che è stata utilizzata inizialmente non è che è stata utilizzata a caso, era la forma tecnologica più avanzata che attualmente è presente nel mondo per riuscire a salvaguardare e tutelare i dati, non per fare transazioni finanziarie, perché a me di fare le transazioni finanziarie non me ne importava nulla. Io ero già arrivato a un punto in cui nella mia esistenza mi sono dovuto mettere alla prova per riuscire a smontare la credenza che se uno non ha soldi muore. E io sono rimasto un anno intero senza un centesimo in tasca e non sono morto, e mi bastava andare in giro per recuperare tutte le erbe spontanee o i frutti spontanei della zona per avere il cibo di cui avevo necessità. Avrò riutilizzato gli stessi vestiti che avevo da 5-6 anni senza nessun problema. Mi potevo tranquillamente andare a reperire tutti i materiali naturali che servivano anche per la mia igiene, sia a partire dal benessere, dalla cura, dalla tutela dei miei denti, che per tutta la salvaguardia delle mie ghiandole endocrine, e addirittura pulirmi direttamente dentro le acque più pure che la terra già ci mette a disposizione, senza dover passare per Abanoa né per tutti gli altri condotti che in città sono presenti. Quindi adesso la questione diventa molto semplice. Siccome sappiamo tutti che è la forza che spaventa chi vuole togliere la forza, e che questo lo fa con l'ausilio della paura, cercando di fare una dissimulazione della realtà, ed è quello che appunto è successo adesso, me l'hai palesato anche con quello che hai detto, e non hai idea di quanto io ti ringrazio per aver espresso quello che hai detto, perché una voce finalmente fuori dal coro, ulteriore alla mia, può veramente avvalorare che allora non sono l'unico che aveva già intravisto e percepito una situazione del genere. Sapendo che, mettendo in chiaro le cose, e quindi pubblicamente facendo, poi li chiamano dibattiti, ma io li chiamerei più dialoghi o conversazioni, quali sono realmente gli intenti che ciascuno ha e quali sono poi gli esempi pratici che sta dando, si possono vedere veramente i nuovi meccanismi sociali da sviluppare. Perché a me di diventare ministro, presidente o capo di stato di tutte queste cose, ve lo dico già a tutti, nessuno proprio, non ci provateci neanche per scherzo, perché non è minimamente quello che io voglio fare. Il mio tempo non lo dedicherò mai a rinchiudermi ancora in un'identificazione di mestiere di questo genere. L'unica cosa che io sento di fare veramente è l'educatore, prima di tutto di me stesso e poi degli altri. Riuscire a far riducere tutti, cioè portare fuori l'anima vera e propria che abbiamo interiormente. Se proprio mi dovessi andare a utilizzare fisicamente una terminologia per dire quello che sento. Ma tutti quanti, concretamente, se abbiamo delle competenze, e nel mio caso, in questo caso potevano essere sì giuridiche, magari tecnologiche, comunicative, documentali, le ho messe a disposizione tutte, senza remora, senza riserva. Io ho reso disponibile tutto quello che potevo per la comunità dal momento in cui è partito tutto il processo di autodeterminazione che io ho fatto. E in Italia, e questo lo possono andare a vedere tutti, sono stato il primo in assoluto che ha fatto la legale rappresentanza concretamente, con l'esistenza in vita. E il primo atto anagrafico che è stato visionato dall'avvocato Marco Della Luna, che ha capito la vera e propria forma giuridica che utilizzavano, è stato il mio. E quindi che ancora a me vogliano venire a raccontarmi che loro la sanno più lunga perché hanno fatto il movimento nel 2014, o perché loro fanno le attività internazionali o questo o quell'altro, quando io gli ho chiesto di fare il collegamento con il governo messicano non hanno fatto assolutamente nulla, ho dovuto fare tutto da solo, lì, senza la protezione di nessuno, da me stesso, in
in un mondo mai visto, mai conosciuto, nemmeno la televisione, nemmeno forse in internet, qualche video di YouTube in Messico l'avevo visto. Mi sono reso cosciente che tutte le azioni che possiamo fare, che possiamo compiere, possono essere fatte solo e esclusivamente se la forza di volontà che sentiamo di avere non deriva da qualcosa di esterno, ma è veramente un anelito interiore che tutti hanno. E quindi in questo caso, in questa situazione, definiamo semplicemente una cosa: non c'è nessun obbligo di dover seguire o sottostare a dettami di terzi, nemmeno i miei. Qui lo dico, qui lo sottoscrivo, qui addirittura è registrato. Io ho dato una idea, un'applicazione, perché poi l'ho resa manifesta nel pezzo di terra che sto lavorando, e ne ho dato possibilità di utilizzo a tutti coloro i quali volessero seguire quella dinamica per poi decidere assieme cosa farne. Non può essere altrimenti resta carta morta quello statuto. Cioè non può essere uno statuto che sarà da qui vigente a, cosa ne so, 1000 anni. È un punto di partenza. E quindi possono utilizzarlo anche gli altri gruppi comunque. Chiunque. Io mi dirò sempre. E l'unione è solo quella, l'unificazione deve essere la base di tutto. Se uno non sente veramente che l'unione è l'unica fase che rende l'essere umano capacitato di sentire l'amore, perché è ciò che fa proprio la coesione della materia, vuol dire che è fuori dalla comprensione delle cose. Vedi, io trovo uno spreco e anche un peccato queste divisioni che ci sono state. Perché lo dice? Sono difficili da sostenere a livello di cuore aperto, a dover a che fare con una realtà dei fatti, perché poi nella pragmaticità delle cose vedi che tutti hanno cercato di tirare l'acqua al suo mulino, anziché rendersi conto che forse l'acqua era già a disposizione di tutti. Ma È uno magari sforzo. ci si arriva, forse è un inizio, è difficile, ognuno capisce un po' come capisce. Io conto che ci si arrivi, perché se la testa è quella ci si arriva a rivolgersi. Che dici? È il cuore, è già deciso nella mente. E nella tua, aspettiamo gli altri. Siamo tutti nella mente, che sia la mia o che sia degli altri, è collettiva, è una mente sola, non è che ci sono le diversificazioni. Stai nel cuore, va. È nel cuore, Molla questo. è nel cuore che appunto si deve riuscire a sostenere, Sì, sì. perché è un urto frequenziale, vibratorio, di esperienza, perché poi digerire effettivamente quello che è stato fatto comporta un certo tipo di sforzo. Quindi non è che non è avvenuto, non c'è unità, anche se ci sono queste apparenti differenziazioni. No, ma magari È che ciascuno è un servita processo. ad arrivare al dunque. Magari è un processo per imparare a camminare poi insieme comunque. Per forza, dobbiamo correre tra un po', altro che camminare. Si doccara. Resterò indietro. Teniamo a cavalluccio, non ti immagini. Sono a figurati. posto allora, non lascerò impronte. Sì, sarà così. Comunque, se posso permettermi di esprimere un ultimo, Certo. è stata una giornata veramente interessante, perché oggi ho una visione diversa di una cosa di questo genere. Non ho ancora le idee chiare, questo lo dico come premessa, cioè ci siamo conosciuti poco fa e comunque i discorsi da fare sono tanti e gli approfondimenti ancora di più, anche per essere in grado poi non solo di fare una scelta consapevole in merito alla questione, ma anche poi volendo eventualmente comunicarla, sapere in quale maniera, con quale parole, perlomeno intrigare le persone ad aprirsi a un certo tipo di discorso. Ti ringrazio perché comunque non immaginavo che fosse una cosa del genere. Grazie, apprezzo molto. Pensavo che fosse che avrei dovuto richiedere sì, ma se uno si ammala e quindi deve andare via torna italiano. Cioè, capito, cose di questo genere mi sarebbe dispiaciuto, però non so perché sono qui e sapevo che comunque se qui qualcosa doveva succedere. Certo. Anche noi non lo sappiamo perché è vero. Chi state cercando? Diciamo che poi il problema da risolvere è che lei va in pensione, ha versato i contributi all'Italia, l'Italia deve riconoscergli una pensione, allora lì cosa succede a chi va in pensione se diventa... Che mantiene la doppia cittadinanza. Quindi benefici sia di tutto quello che puoi arrivare ad avere dallo Stato, che in un certo qual modo ha dato a te la possibilità di avere poi questi contributi per via del tuo stesso lavoro, quindi in realtà è qualcosa che ti è dovuto,
e in più beneficiare di tutto quello che viene creato nel nuovo. Praticamente è come se lavorato in Svizzera. Ecco, io invece quello volevo dire. Non hai la doppia cittadinanza se hai lavorato in Svizzera. Allora, io nello Hai la specifico tua posso anche dire che però la Svizzera ti dà la pensione. posso arrivare a dire appunto che nello specifico arriveremo a creare nella maniera più semplice possibile uno strumento che ci arrivi a indennizzare anche monetariamente. Quindi sì, capisco benissimo l'esigenza di tutti di sapere che hanno un introito monetario, perché il sistema economico attuale è capitalistico. Quindi al di là di quello non possiamo andare a voler chiudere gli occhi su una realtà di fatto che ancora esiste, per quanto possa essere Sono anche transitoria. mutui. Debiti. Allora, tutte quelle questioni già sono risolte, perché con la GST Virtual Banking, che è un ente extraterritoriale, come dicevo anche stamattina, è possibile saldare qualsiasi debito, tant'è che io stesso l'ho fatto, sia finanziamenti personali che per carte di credito, e anche di case che erano state messe in asta in pignoramento. Quindi quello non è un problema. L'unica situazione che adesso dobbiamo arrivare a definire è quella di riuscire a creare il credito vero e proprio da utilizzare Per nel l'acquisto territorio. di immobili o... Esatto, per poi riuscire ad avere effettivamente un approccio alle altre valute. Perché se noi nella pratica abbiamo un valore dato alla moneta che viene utilizzata in un ambiente sociale, nativo, nazionale, quella moneta automaticamente deve essere scambiata per la nostra. E quindi quella moneta a quel punto l'unione lì arriva, capisci l'unificazione, va ad essere il valore che noi stiamo portando nel mondo. Con la differenza che noi abbiamo abolito qualsiasi debito, perché noi non siamo debitori di nessuno, mai lo siamo stati, mai lo saremo. Siamo creditori naturali per essenza, per diritto di nascita, e così sarà per sempre. Nei secoli dei secoli amen, direi Però qualcuno. una spiegazione terra a terra. Se uno si trasferisce e ha 20 anni di mutuo, come ti ritorni? Questo me lo devi Con una spiegare. documentazione specifica che si va a fare, Cioè, continui effettuando a un pagare. pagamento alla banca che dà alla banca la possibilità di chiudere ed estinguere quel debito. Perché? Perché a te la banca, quel tipo di debito che te lo ha fatto perché tu hai apposto una firma, dando loro la possibilità di creare quel credito, e in più a te quel credito in moneta contante, quindi a corso legale, non te l'hanno mai dato. Tu hai solo ricevuto la possibilità di fare un trasferimento elettronico da un conto bancario ad un altro. Ok? Quindi allora alla stessa maniera tu gli vai a dare una documentazione che gli permette di iscriversi elettronicamente dentro i loro sistemi che un quantitativo di capitale di quello stesso valore ora è a loro disposizione. E si chiude lì la situazione. E per il valore che ha l'uomo nello Stato, scusate, dove mi vengono Certo, questi? e approfondiamo anche questo discorso. È un qualcosa che molti mi hanno sempre chiesto. Personalmente io sento che il mio valore non me lo può dare nessuno Stato, né me l'ha dato, né tantomeno mi interessa averlo. Però Quando loro fa hanno creato l'operazione- col lato di nascita un bond, quindi un atto finanziario determinato da un codice fiscale, hanno fatto sì che ci fosse la possibilità nel mercato delle azioni all'interno di tutto quello che è il commercio universale di un valore monetario. Quel valore monetario che è chiamato human capital, cioè il capitale umano, altro non è che uno strumento che il sistema utilizza ancora al giorno d'oggi per poter effettuare transazioni digitali, né più né meno. Quindi anche tutti quelli che dicono che c'è un valore per la persona di tot milioni, che lo puoi riprendere in questa maniera, con questi documenti, Più che altro il valore di 8.000 euro che devi tu. sono perdite di tempo dal mio punto di vista. Perché? Non solo non ce ne facciamo nulla, perché tanto non li daranno mai quei capitali. In più, Se dovessero rendere- dobbiamo Che essere valuta noi li stessi. dovrebbero dare? Poi in che valuta li dovrebbero dare? Nella valuta che una persona ipoteticamente li andrebbe a richiedere, se veramente per assurdo lo facessero, ma non lo fanno, perché questo è già avvenuto. Quello che deve essere concretamente fatto ora è il comprendere che il credito lo creiamo noi e non ce lo può dare nessuno Stato se non il nostro Stato tessere. Ma io intendevo nel senso anche di liberazione. L'indennizzo, che è quello che è stato creato con l'economia basata sulle risorse, per esempio che già stava avvenendo con gli accatastamenti territoriali, era basato su un accredito di questi token, quindi questa moneta che all'interno del progetto Food Forest Sardegna garantisce e certifica i beni, quindi le risorse e i servizi o le proprietà. Quindi nel momento in cui la tua proprietà, anche se sotto mutuo, passa alla Sardegna, la Sardegna acquista valore, giusto? C'è già un valore monetario esatto pronto per indennizzare la tua persona che ha ripreso titolarietà piena di un bene che lo Stato italiano ha espropriato alla tua persona, e allo Stato italiano viene dato
lo stesso tipo di valuta che loro vogliono con una creazione finanziaria, con un documento chiamato affidavit bancario, che attesta che quel debito è saldato. E in più, in tasca della persona, rimane il credito, che è l'indennizzo fatto in valuta nazionale sarda. Però poi alla fine Infatti vuole- la casa di chi è? Ecco, quello là, lo stavo dicendo La io. casa è esattamente di chi attesta nel documento di responsabilità individuale e, se vogliamo inserire nuovamente una proprietà, speriamo non più privata, di chi effettivamente la sta abitando. Che proprietà individuale non si potrebbe usare. Anche se uno ci vive da solo, sì, altrimenti è proprietà comunitaria, se è una famiglia, per esempio. Sono tutte terminologie. Diciamo che quelli Ma sono, servono sono, per farsi capire. sono i cavilli legali che loro utilizzano, che in realtà sono già stati dissolti completamente, perché basta specificarli nella pratica che loro hanno perso la giurisdizione. Quando un bene passa da una giurisdizione all'altra, quel bene risponde alla giurisdizione nella quale è inserita. Nel caso in cui appunto nel tessuto sociale sardo i nativi vanno a comprendere che sono loro stessi i proprietari, guardiani, gestori, qualsiasi sia il termine che vogliamo utilizzare, dare a questo tipo di nuove documentazioni, sarà ciò che varrà anche per l'altro Stato. Perché l'altro Stato a sua volta sarà indennizzato con quello che chiede. Vuole moneta euro? Gli daremo moneta euro, creata scritturalmente nella stessa maniera in cui la creano loro e senza possibilità di pretesto. Perché nel momento in cui viene a essere recapitato quel quantitativo di capitale a una banca che sia, se la banca non lo digitalizza, va ad essere effettuata la richiesta di storno. Se alla richiesta di storno non viene effettuato un trasferimento all'inverso di questo capitale, si va a fare la messa in mora. Successivamente alla messa in mora, la banca non ha più capacità di dire che è creditrice di quel credito, perché risulta lei la debitrice. E questo è quello che è già successo in tribunale. A Vicenza, proprio nel 2020, è stata emessa una sentenza che ha dichiarato che qualsiasi capitale che sia trasferito digitalmente a una banca, anche a livello contabile e scritturale, deve automaticamente nell'immediato essere trasformato in moneta elettronica. Quindi la valuta scritturale che viene ad essere creata con l'affidavit bancario e che viene ad essere trasferita all'ente bancario ha valenza giuridica anche nel loro ordinamento adesso. Vengono contabilizzati. E sono obbligate alla contabilizzazione. Quindi è valore, se fosse se moneta vedi fisica, che gabbo se la non te li potente, danno, questa. appare Comunque se non te li danno, te li Micidiale. devono Per prendere. riprendervi l'attività voi potete fare subito queste azioni, qualsiasi siano stati anche i propositi di finanziamento che lo Stato abbia potuto dare per avviarla. No, nessun finanziamento, È tutto sulle genere nostre autonomo. spalle. Alla sede già pronti voi anche per uscirne direttamente dalla questione. Nel momento in cui capite e comprendete come riuscire a entrare nel circuito comunitario e riuscite a riconnettervi con le persone addirittura che vi possono far arrivare ad avere le materie prime di cui necessitate, senza dover entrare dentro al sistema, diciamo, sociale e mercantile delle altre valute, avete anche avanzato il processo. Perché si ritorna veramente al Made in Sardinia, come si è potuto vedere per esempio dalle bottiglie di Salvatore. È lì che ci sarà la vera e propria capacità poi esterna, commerciale, di riuscire a far capire in maniera chiara che il sistema non è riuscita a togliere la autoctonia, cioè la capacità dei nativi di avere i loro usi, costumi, tradizioni che li portano ad avere la loro valorizzazione nel mondo. Perché noi, come i giapponesi, Che attraverso le nostre arti. esattamente, perché la maestria che sviluppiamo in qualsiasi sia il campo, che va ad essere poi lo sviluppo dell'anima di una persona, è ciò che ne testimonia l'esistenza. Se c'è solo una determinata persona, come può essere per esempio Chiara Vigo, che ha una conoscenza e una maestria di un'arte, che può essere riconosciuta a livello mondiale, perché vanno a fare per esempio delle interviste, vanno a fare dei film, reportage, è solo ed esclusivamente perché quella persona ha mantenuto in tutta la sua forza, in tutta la sua integrità, la sua autoctonia. E dice anche una Capisci? cosa, noi non dobbiamo cambiare, noi dobbiamo scambiare e per scambiare dobbiamo avere il nostro. E questo è il rapporto con l'altro. Io ho un'altra domanda. Che dire? Siamo qui apposta. Ce la posso fare? Anzi, forse è più È interessante per, è così. per un dipendente statale, come fa col suo datore di lavoro a fargli accettare una carta d'identità sarda? È una situazione che è avvenuta con tante persone che hanno incominciato a utilizzare l'extraterritorialità ottenendo dei codici fiscali come enti extraterritoriali, che però appunto hanno un codice fiscale che si va a utilizzare per interagire con queste istituzioni. Quello che io dico sempre è: qual è il senso e l'obiettivo di voler continuare a foraggiare qualcosa che in realtà ti sta denutrendo, ti sta
praticamente facendo scomparire nella tua essenza. Ma per esempio, se lui fa il postino e gli piace e lo vuole continuare a fare, Lo fa in autonomia, senza più doverlo fare addirittura per le poste italiane, ma lo incomincia a fare per le poste sarde, che ci servono come il pane quotidiano i postini, la verità. amo, ti pagano anche di Immaginari su Gasino quando dobbiamo cominciare veramente a far arrivare nelle case delle persone Tipo le Amazon, informazioni. capito? Avevo creato, stiamo ricreando anche quel tessuto perché è il fondamentale. direi. Abbiamo fatto anche, quando avevo documentato proprio lo statuto, un poster da mettere a livello comunale che riportava il protocollo di Quartu per notificare al comune di residenza che cosa era stato notificato, perché poi il comune di quella residenza poteva chiedere ovviamente al comune di Quartu: mi dici che cosa c'è scritto in questo protocollo, che cosa è questo statuto, cosa è che hanno fatto in questa parte di Sardegna i sardi? Quanti l'hanno fatto secondo voi? 0, No? 1. Di più? 3. Quartu c'è Serargius. Infatti qua ci sono delle scuole. Quanto poi sia stata andata ad essere trasposta l'informazione è successo solo ed esclusivamente negli incontri comunitari e all'interno delle comunicazioni tramite i social media. Arriviamo quindi anche alla questione fondamentale dell'istruzione, perché parliamo per esempio adesso del figlio di Francesco e di Vanessa, che si sta scallonando più di tutti, mischinetto. In un ambiente di questo tipo è ovvio che avrebbe la necessità di essere sia con i suoi coetanei che anche di avere la capacità magari di fare scuola. La scuola poteva essere veramente già nel lato pratico: vieni che ti faccio vedere le piante che abbiamo messo qua, vieni che ti facciamo capire come funziona questo. Adesso incominciano, Penso che capisci? si sarebbe divertito. Non è ai grandi che devono essere fatti questi insegnamenti, è ai piccoli. Però i piccoli, mentre che fanno quelle attività, sono loro che stanno insegnando ai grandi. Quindi l'istruzione vera e propria che adesso deve arrivare a essere focalizzata da chi ha questo anelito e riuscire a diventare studente nuovamente. Perché chi deve imparare siamo noi, di nuovo. Si stava incominciando ad attivare tutto un processo di scuola parentale, ok? Dove le persone stavano avendo la possibilità in ambienti naturali, e il primo esempio lo stavamo facendo ad Assemini, appunto in questa altra locazione che si è inserita nel catasto nazionale sardo anch'essa, Pachamama, che purtroppo poi è andata a scatafascio per tutta una serie di questioni. Posso dire una cosa? Allora, l'anno scorso c'erano delle mamme che volevano rifare nuovamente, però non gli è stata mai data risposta. Infatti uno di questi che doveva andare a Pachamama era Teo, che poi alla fin fine Teo è rimasto con me a fare lezioni a casa. Però non è stata data la possibilità, sempre che chiedevano, perché io facevo parte di un gruppo di mamme. Io infatti sono Cesare, però non gli è mai stata data risposta dicendo che avevano la moneta, che era Food Forest, che noi avremmo comunque dato una quota se loro ci chiedevano, che ne so, l'affitto, gli insegnanti tanto dovevamo cercarli noi, non c'era, però era proprio il posto, che fosse in natura, che fosse... Ma non c'è mai stata A casa data di una risposta. signora mi sembra, no? Cioè era Allora, adesso specifichiamo Una questa villetta. questione. Infatti dico, siccome era già stato organizzato, la situazione è andata, Ah, tra virgolette, a scatafascio, che è il termine che ho usato, proprio perché c'è stata una incoerenza e una incongruenza di fondo tra chi dentro Pachamama era residente e i residenti erano solo coloro i quali erano presenti in questo atto catastale e tutte le altre persone che stavano satellando, insomma, all'interno di questo ambiente, così come sta avvenendo ora. Al che io ho partecipato non solo a una, ma a 5 riunioni, con anche le mamme che erano presenti nella prima scuola che hanno fatto, che era andata non bene, benissimo. Perché i bambini erano tutti felicissimi, avevano imparato a cominciare a coltivare, avevano fatto lavori con la legna, avevano costruito le serre, avevano potuto studiare le materie didattiche, avevano potuto addirittura vedere tutti i libri di sardo che io ho portato lì dentro, biblioteca di famiglia. Me l'avevano raccontata a me questa cosa. Le Quando io ho invenzioni di Daniele. specificato... Cosa? Le invenzioni di Daniele. Le invenzioni di Daniele, ne hanno visto di cose, quei bambini erano felicissimi. Quando non si è più capito, non si è più chiarito, perché io fisicamente non potevo più essere lì di volta in volta, perché avevo tutte le attività da svolgere anche nell'ambiente in cui sono, si è incominciato a creare questa sorta di malcontento generale, dato dal fatto proprio che c'erano troppe persone e ancora continuavano a mettere in mezzo il discorso del circuito economico in euro e in valuta bancaria. Perché? E lì c'è stato il primo esempio di come un ambiente che è ricchissimo di risorse le stia mantenendo bloccate senza farle circolare, ed è lì che arriva il ristagno, è lì che arriva, diciamo, la dissoluzione e non c'è la possibilità di ristrutturare, sino a che le risorse in eccesso non vanno a circolare.
Perché a Pachamama c'era una quantità di piante che erano all'interno di un vivaio che dovevano incominciare a circolare in questo circuito economico basato sulle risorse utilizzando il token. Ma questo non è stato fatto. Natura vuole, perché il karma non ha termini di paragone con nessuno ed è bilanciato per chiunque. Quando sono arrivati gli acquazioni e le tempeste e i lavori e i progetti che io avevo indirizzato per loro, realizzazione del pannello fotovoltaico, termine della officina meccanica di Daniele, realizzazione della serra, non sono state compiute perché hanno voluto fare altro, l'acquazione ha disintegrato quasi tutte le culture che erano state fatte. Tutte quelle risorse invece sarebbero già potute essere state già messe in circolazione in tutta la Sardegna con il token, senza quindi esborso bancario. Ed è un discorso che stavo facendo moltissime volte. Tutte le risorse che io ho la possibilità di creare e duplicare dentro l'appezzamento di terra in cui io sono non hanno necessità di essere pagate in euro. Se ho la possibilità di far sì che arrivino a chi veramente sta però facendo a sua volta, in maniera equa e bilanciata, un sostegno alla comunità e quindi sta facendo circolare delle risorse. Chi vuole queste risorse solo e esclusivamente perché poi non ha l'interesse, per esempio, fosse anche solo una riqualificazione territoriale, di renderla a beneficio di qualcun altro, c'è qualcosa che non torna. Le istituzioni istruttive, scolastiche, devono basare quindi il loro operato per la salvaguardia e la tutela in primis delle tradizioni nazionali e quindi riuscire a far tornare anche i giovani a comprendere quali sono le loro radici. La persona che adesso, e mi sento di dire, sarebbe forse una delle più qualificate per riuscire a rifare entrare in contatto non solo gli insegnanti ma anche gli alunni con la nostra terra è Ilaria di Sardegna Sacra, che porta in giro tutti, nei vari luoghi, ok? Una persona che veramente, a prescindere dal fatto che lo abbia fatto poi magari con tutte le sue dinamiche, perché aveva necessità di sostentarsi a sua volta, lo ha fatto incondizionatamente e ci ha dedicato il tempo che ci ha dedicato e l'energia. Se i bambini ritornano a comprendere che innanzitutto sono loro che possono fare da maestri a noi, perché coscienzialmente loro hanno già tutta la nostra genetica, quindi cosa gli dobbiamo insegnare se ce l'hanno già nei geni? Sono loro che hanno l'innovazione dentro e devono educarla, quindi si diventa educatori, non più insegnanti o maestri, ma si torna studenti perché i maestri sono loro, che finalmente si riappropria anche un tessuto culturale di questo tipo. È nato il Comitato della Civiltà Sarda, che assieme a Stefano Pirotti sta incominciando a creare dei tessuti sociali all'interno anche delle bidde, chiamiamole bidde, per capirci meglio, partendo anche per esempio da Desulo, dove si sta andando a riqualificare in primis la lingua sarda, differenziandola non solo per le prime 4 categorie di base che abbiamo, ma anche per i dialetti. Se quindi si vanno a creare degli ambienti sociali, urbanistici, che in realtà di urbano non hanno più nulla perché in realtà sono riqualificati naturalmente e quindi il bambino è a contatto con la natura, può imparare dal saggio che gli serve quell'erba se sta sentendo quella tipologia di situazione perché magari ha avuto un conflitto con una compagnetta o con un compagnetto, che può arrivare anche il papà e dirgli oh guarda oggi non ho dormito niente perché questo mi ha fatto mare all'occhio a Sagonca finza da 10 de su notti che mi devi raccontare tu sa dire che ci ha passato e arriva ad avere l'informazione anche l'adulto. Si ricrea veramente l'esperienza che serve a tutti di dare un esempio pratico di che cosa voglia dire riallacciare la cultura. Perché se noi non torniamo a questo tipo di comprensione, e cioè che ogni parte fondamentale della socialità passa da un processo di riunificazione dei propositi, rimaniamo solo ed esclusivamente ancora ancorati, mentre in realtà la nave l'ancora l'ha già tolta, ha già salpato, il vento si muove, le vele le usiamo per spostarci dove ci serve, sino a tornare sempre tutti centrati verso l'obiettivo di fondo, che è l'unica azione che deve essere compiuta quotidianamente da tutti, e cioè mantenersi presenti nella realtà dei fatti, non nella farneticazione dei pensieri che ancora per forza di cose vogliono passare con i sistemi tecnologici. Perché quello è il loro sistema, ma la nostra voce è molto più forte di qualsiasi televisione, radio e qualsiasi altra cosa. Le frequenze che emana un toroide di un essere umano che ha ristabilito la sua capacità conduttiva elettrica, glieli fonde quei sistemi. Quanti telefonini avete rotto già? Quanti televisori incominciano a spacchettarsi? Che credete che perché sono vecchi? No, perché se tu stai incazzando niente, ci sei spazzato 10 accanto se ti si fulminato. Ovvio sta dal menticarico che sta batteria ti si sciodara. Però piano. Ma non dove usano su? La no. No! Questa situazione è chiusa, non c'è più l'autolesionismo. La coscienza collettiva non ricade più nel paradigma vecchio.
Quando si tornava a origini, e s'origine è su stato di unidadi, e dunque si più di avere documenti funzionari a sta cellula è limpia, non di deni risfascio a intruso. Sta comunicazione è pragmatica per gusto, pure gusto che sa conca vuole ripensare che sti danneggiamento, in realtà ti sta ritrasformando. Ma sul danneggiamento non ci vuole resti, perché su cuore è talmente votti, è talmente elastico, e sti talmente ormai indissolubili, che non ci vuole resti danno con Nemus. Perché tutta questa felicità di avere se uno vuole risperimentare, da sperimentare, perché se sto raso tutto su di avere sapere in terra. E non è nada, questo era si svariando, questo era si svariano da conca, stare passando da un discorso all'altro. Ma sa verità è che l'unica cosa che faccia è quanta sempre la propria frequenza. Su un metronomo come ti funziona? Appustisi che un metronomo esti aggiornato ed esti in risonanza, tutti gli altri sono cominciati a risonare la propria frequenza. E questa questione è giusta. Questa frequenza buona, esti unitaria per tutto su, l'altro ancora di più si ci cade pensare che non esti di aicio, che si sta danneggiando. È questa tecnologia che influenza su. Ma non su corpo. Poco se fatti prima essere sicuri di permanente. E per tanto se si volesse buffare tutto puro, noi che è un problema. Ci da fare a scomporre, ci da fare a metabolizzare. Uno decide di bottiglia se non ti volessi buffare, ma non ti fatto stuso. Non mi manca sta in conto a me e non ti tengo bisogno mai. Mi vivo sopra la coscetti, ma basta. Comprendi? Questa situazione è giusta. Se sto raso di adere su tutto, a poi ti fai di adere su questa vita nostra, su che di adere su polioso. Non ti penso più se pensare che vai su male esatto, su che c'è sti danneggiamento. Ma viene manco possibile se nunca si incontrare. E questo sicuro, che poi a fine di sconto uno pensa si punti vendi male a solo. Questo sono punti dai compatire in moi. Poi la realtà di non si punti nemmeno vendi mai. Si punti vendi questa esperienza che volenti fare. Da tanti scioperavo e decido isso, non andavo nemmeno con una pistola in conca. Cioè, anzi decido isso, dice che scambio questa cosa. Mica tanto obbligato.